relazioni. I, in, v, in, f, in fo, in fondo. T, tu, tut, tutto. I, il. V, va, van, Vangelo. S, si, b, si basa. S, su, sul, sulle. Relazioni. Q, qui, quin, quindi. L, la, che, chi, la chiesa. Deve. F, fa, deve fare. U, una. S, sa, salto. P, profetico. Passare. Da. Dal, a, azioni. Alle relazioni. Dall'azione alla relazione. I, in, v, in f, in fondo. L'integrazione. E, una. Relazione. Alla pari. No, non, che, non c'è. I, in, integrazione. Se non c'è relazione. Ma, che, come, si, f, come si fa. A, fa, a fare. I, a fare. Una, relazione. Alla, alla pari. S, qua, quanti, gesti, dobbiamo compiere. Almeno, almeno 3. Che, come, come vedete, Luca, e, se, di fronte a me, e alla stessa altezza. Che, cioè, si abbassa al mio livello. Non, che non c'è. I, in, integrazione. Se uno. Non, si, se uno non si abbassa e non si mette a livello dell'altra persona. Poi, Luca, preso. I, in mano. La mia, tavoletta. Per comunicare con me. Non c'è. I, integrazione. Se una persona. Non, tocca, che, con mano. La disabilità. Se non se non si sporca le mani. Poi Luca mi sta guardando negli occhi. E entra in empatia con me. Non c'è. I, integrazione. Se uno non guarda l'altro negli occhi. Attenzione. Anche io mi devo abbassare e mettere allo stesso livello. Mi devo
lasciare, toccare, e so, e mi devo sporcare le mani, devo, guardare negli occhi di Luca. Non c'è in integrazione, se anche io, non guardo l'altro negli occhi, se guardassi altrove, non vorrei entrare in una relazione. È la Chiesa, come la società di cui fa parte, deve aiutare le persone a guardare negli occhi altrui, altrimenti il termine in integrazione è una bella parola, ma priva di significato, vuota. Adesso vi ringrazio e vi saluto. Vi lascio il mio indirizzo di posta elettronico, che è claudio@hparlante.it, e vi do un piccolo esercizio. Appena finito il video, non applaudite, ma per 10 secondi vi guardate dritti negli occhi. Grazie e buona vita a